Se non c'è un immigrato, mi arrabbio Screen, è un green screen palese Che cacchio sto vedendo? No, sono tutti razzisti E parte, e si vede Devo fare un mattino C'è qualche ne... E' uguale a Tommy, però non lo volevo dire Grazie mille Ma che cosa? E cosa? Ma? Ma? Ma che che che... Ma è così vecchio? Aspetta, ma. Ha spi-trannato la sua bocciatura, l' deixa bocciato Spi-trann, 80% Non ci credo Per esattamente questo Questo è un doppiatore di... Eh? Ah, di Bugs Bunny, sì, quello di slam dunk Sì, di slam dunk Il preside... Il freddo del collegio Guardalo Ora arriva a pagare Lanceremo le nostre truppe sui vostri alunni Vabbè, ma non puoi essere la prima faccia del preside Io, a me non è preso Non ci credo Cosa, era il treno che esplodeva, io so Taglio della peto Vuole tagliarsi il peto? Dream, dream, oh mio Dio, dream Ma scrive con il fondo dei bambini di tre anni Guarda, soffro Perché sento un basso Qui Qui Collegio Sex Collegio Uh, uh Terrorista Graffizzo, laera di squadro Anch'io ho fischiato Lo sa vero Sotto i banchi Troverete la... Una bomba Sei il secondo gender del padre? Eh vabbè Non ho fischi E l'altra... Tutto vero, non ho pagati Ma non è vero E vabbè, vabbè, vabbè Ma che cazzo Sì, vedete che mi ha fatto mancare qualcosa Sì, schifo Sì, quando ho temuto Sì, ho rotto qualcosa Sì, ho rotto qualcosa Sì, ho rotto qualcosa Nel dubbio A meno che... A meno che... Dio, mi ha più paura I bruti sono le persone Che non vogliono ascoltare Che non vogliono osservare Ma stai... Ma che cazzo Quante espressione Ce l'ho fatta in un solo premio Ma non è quella là Di Cristoforo Colombo Sì, esatto Ovviamente Ci ha fatto due minuti di camminata È arrivato E ha detto Bella l'America Arriva lì Tyler Blevins È devastante Picchia a tutti con la sua spada Perché la forma è sostanza La forma è sostanza È un gatto Il prete lo disse Come può il Montebianco Essere in Giappone Montebianco Che cazzo Ho appena detto Anche i miei Vede, però ho tolto il cappello Adesso tirano un pugno in faccia All'altro Signori genitori Sono molto deluso Vi bannerò le vostre figlie La cosa Decidiamo noi No fucking way Nabi, nabi, nabi Come camminano? Guarda lì Guarda lì Non si crede Si, ma quelli se ne nasconde dentro la pancia Non le prendono Eee, vabbè, dov'è? Non si butta No, vabbè Top 10, nab3, nab3 Vabbè, qui c'ho SS Adesso li bruciano Saranno c'erano le sfide in cucina Con tanto di assaggi Oh, i bambini usavano Ma te vedi? Eh, che cazzo Ma poi l'altro che mi ha fatto capire Che cosa è andato? Calma Avete Dieci minuti di tempo Per preparare Stanza ordinata Letti rifatti Divise Messe a modo Scusa, lei non si identifica come un ragazzo Ma sta con le ragazze E raga L'ho distrutto Che c'ho? Non lo so, me lo dica lei Cioè, le sue compagnie sono come lei? Le sue compagnie sono brutte come me No, non muovi, vai dire Come? Come si picchiano? Vabbè Sex with the bed Che sta musica della GTA 3? Ma tanto Era buona Di Napoli Signor D'Ambrosio, ci dica Perché una persona come lei Si porta presso un salame In un posto del genere Per la fame Di chi? Di tutti Sono Giovanni Sono un ciccio Giovanni Lo chiamato No, va, va, va Sex with your mom Cioè, bravo, è meglio leggere i manga Ho preferito Come vincere a coppa Vabbè Che cazzo Voglio bannarla Dio mio Slash ti ti banni Che cazzo è sta roba? E ne l'ha puntata E vabbè Un trasuoni Sono morto Un trasuono Dio mio Ma sta molto meglio di prima Effettivamente È vero Copriti quel viso Vabbè che si chiama? Come si chiama? Come si chiama? No, secondo me Ti battete le alleanze Ma perché Vorlokbusto parla così? Una situazione che non risparmia Ma sta dormendo Ma perché è partito il padrino? Ma perché è partito il padrino? Esatto Che ha detto? Eh? Io conosco il drago Lierattico di te Funito da una carta Yu-Gi-Oh È un capillero Guardi che io Però questa è violenza capillare Ma è vabbè Che cazzo vuol dire? Non hanno uno specchio E vanno alle fucking E guardano alle fucking finestre Ma 14 anni Sembra di totale È forte Vedi anche lei Lei? Lei se ne va? Non so chi sei Ma è davvero triste Adesso arriva la preside La prende per i capelli E li stacca Guarda la partita Oh Lo is my Sì sí Escappa da solo Si non va Si non va da solo Perché ho io pretendito il ragazzo? Unito inna pickiam Eh vabbè È Coq On il dà Sono line Isto